4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 più più vai, 20, sinistra 6 rasa, per destra 4 meno meno tieni, 4 meno meno tieni e sinistra 3 più vai, 20, alla sbarra destra 4 più più lunga, 4 più più lunga, 80, alla pianta destra 6 tieni giù, 80 a vista, nel cartello destra 5 più più vai lascia, 150 a vista tieni giù, 50 a vista tieni giù, moltissima attenzione al giallo destra 5 meno meno, ritarda 10, tormentone sinistro, al giallo destra 5 meno meno, ritarda 10, tormentone sinistro, va bene, vai benissimo, 200 vista, alla torre stai al centro, alla torre stai al centro, tieni giù per Scollino, discesa, occhio anche qua, tieni giù Scollino, 80, all'ultima di risacrifica destra 5 meno meno, meno meno, 30, a rail, sinistra 4 meno meno lascia, meno meno lascia, 50, a inizio rail, sinistra 5, a inizio rail, sinistra 5, 20, allo spiazzo destra 5 più più, vai lascia, malo un pelino, malo un pelino, 30 a destra 4 meno meno gira pieni, meno meno gira pieni, per 10, sinistra 3 più più, vai lascia, sconnesso, gira molto, gira molto eh, gira molto, a rail, sinistra 5 più più, vai, 30 a rail, in posto destra 3 meno meno, gira molto, 3 meno meno gira molto, gira molto, 30, destra 5 più più, destra 5 più più, 80, a inizio rail, ritarda 20, sinistra 4 più lascia, ritarda 20, sinistra 4 più lascia, 10 sinistra 3 più lunga gira, 3 lunga gira, lunga gira, 50, albiri sinistra 6 sacrifica meno meno tieni, albiri sacrifica sinistra 6 meno meno tieni, avrai il destra 4 meno meno non tagliare, moltissima attenzione eh, meno meno non tagliare, 20 sinistra 4 meno meno, 30 attenzionissima, avrai il destra 3 meno meno lunga gira, meno meno lunga gira, 20 arrai il sinistra 3 più lascia, 3 più lascia, 10 sinistra 3 meno meno tieni, 3 meno meno 20 al muro destra 3 meno meno gira lascia, 80 a vista, moltissima attenzione, sconnesso sinistra 4 meno meno vai lascia, meno meno 4 meno meno vai lascia, 50 sconnessi, altissima attenzione la ringhiera ritarda 10, destra 2 meno meno ponte, 2 meno meno ponte, destra più più vai lascia, 80 misti, moltissima attenzione all'ultimo muretto, sinistra 3 più tieni lunga, 3 più, tieni lunga, per destra 5 più più vai, tieni giù, destra 5 più vai tieni giù, 80, ai legni, sinistra 5 più più vai lascia, più più vai lascia, 10, malo un felino, 10 al muro, sinistra 3 meno meno gira molto, meno meno gira molto eh, meno meno gira molto, per destra 4 più più vai lascia, destra 4 più più vai lascia, 30, destra 6 più vai, destra 6 più vai, 50 al rai, sinistra 2, molta attenzione, 2 moltissima attenzione, meno meno eh, meno meno, meno meno, subito destra 2 più vai, 30, sinistra 3 alla casa chiude molto, alla casa chiude molto eh, 3 alla casa chiude molto, 30, albiri, sacrifica destra 5 per subito, sinistra 4 meno meno, 4 meno meno eh, e destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, e attenzione al segno, sinistra 3 più vai lascia, 10, sinistra 5, e destra 5, e attenzione sinistra 3 lunga rasa, sinistra 3 lunga rasa, paralbiri, destra 4 rasa, destra 3 più vai lascia, ballo un filino, 50 al rovescio, destra 3 meno meno lunga ponte, subito sinistra, destra 4 meno meno, 20, al blu sacrifica, sinistra 4 meno meno, tieni, per destra 2 più tieni lascia, per sinistra 4 più più vai, 30 al vuoto, sinistra 3 meno meno, no solo al blu sacrifica, destra 2 più tieni lascia, sinistra 4 più più vai, 30 al vuoto sinistra 3 meno meno rasa, meno meno rasa, per destra 3 più, 10 sacrifica sinistra 4 e attenzione ritardo ai 10, destra 2 più ponte, 30 al blu destra 4 meno meno, 20 trarrà il sinistra 3, gira moltissima attenzione, zebra sinistra 2 meno meno e destra 3, 2 meno meno e destra 3, 50 alla pianta sinistra 3 meno, tieni lascia, alla pianta sinistra 3 meno, tieni lascia, per destra 3 meno meno tieni, 10 al rai sinistra 4 più vai, lascia, 4 4 più vai, lascia, per 30 sinistra 4 meno meno tieni, 4 meno meno tieni, 20 destra 5 più più vai, lascia, 30 alla zebra destra 3 meno meno, lunga gira sconnessa, per sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, gira molto, 3 meno meno gira molto e destra 4, gira molto e destra 4, 10 al rai sinistra 4 meno meno, 4 meno meno, 20 a vista, al rai sinistra 3 più più vai, lascia, 100 a vista, l'ultimo di ristacca destra 2 meno meno lunga, gira tanto, destra 2 meno meno lunga, gira tanto, per sinistra 2 meno, sinistra 2 meno eh, e destra 3 più vai, lascia, e sinistra 4 tieni, 20 moltissima attenzione, a rai, destra 2 meno meno Ponte, 2 meno meno eh, Ponte, ok, a metà rai sinistra 3 meno meno sacrifica, per destra 2 meno meno, sinistra 4 vai, 2 meno meno, destra 2 meno meno, e sinistra 4 vai, 20 al birri destra 4 meno tieni, 4 meno tieni, per subito sinistra 5 più vai, destra 5 più vai, 20 al birri destra 5 più vai, lascia, 50 a vista, scicano sinistra, molta attenzione, scicano sinistra eh, 50, alla chiesa sinistra 2 brutta in due tempi, è brutta in due tempi eh, moltissima attenzione, 30, stacca tormentone destro, stacca tormentone destro, 50 a vista, al cartello sinistra 4 più tieni, per 30 a vista, 30 a vista, al secondo palo destra 5 meno meno, 5 meno meno, per subito sinistra 3 più lunga, 20, destra 6 lascia, destra 6 lascia, per 20 al rosso destra 4 meno meno gira molto, verso destra 4 meno meno gira molto, 20 sinistra 3 meno meno tieni, 3 meno meno tieni, per arrai il destra 3 meno meno brutta gira, per arrai l'attenzione, destra 3 meno meno brutta gira, 30, arrai il sinistra 3 meno meno gira e tieni, 3 meno meno gira e tieni, per destra 3, per destra 3, al birri sinistra 4 meno meno tieni, 20, arrai il destra 3 meno meno, 3 meno meno, 30, albiri sinistra 4 più vai lascia, 80, moltissima attenzione, al rosso sacrifica destra 2 meno meno, sacrifica destra 2 meno meno, sinistra 3 più più vai lascia, 2 meno meno, sinistra 3 più più vai lascia e destra 5 meno meno, e destra 5 meno meno, 20, albiri sinistra 5 più tieni lascia, per destra 6, 50, stacca tornante sinistro, 50, stacca tornante destro, 50, a vista, stacca tornante sinistro, 50 destri, arrai il destra 4 più, arrai il destra 4 più, 30, inizio arrai il sinistra 4 più più tieni, per destra 3 meno meno lunga in due tempi, destra 3 meno meno lunga in due tempi, 10, sinistra 3 meno meno lunga vai lascia, 30, arrai il sinistra 3 più più lunga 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 lunga, lunga lunga, 20, sinistra 6, per subito il destra 5 albiri diventa 3, attenzione, diventa 3 attenzione, occhio, 10, alla ringhiera destra 3 meno meno, gira sconnessa, 30 a vista, al cartello sinistra 3 meno meno, al cartello sinistra 3 meno meno, lascia, per destra 5, per sinistra 4 lunga lunga tieni, subito tornante destro, subito tornante destro, balla un filino, balla un filino, 30, a vista, sciccana entra destra, stacca tornante sinistro, sciccana destra, stacca tornante sinistro, 20, stacca tornante destro, sporco, occhio che sporchissimo, occhio che sporchissimo, occhio eh, 10, sciccana destra tornante sinistro, occhio che qui sono sporchi, tutto spaccato, albiri destra 4 meno meno tieni, al cartello sinistra 2 gira molto, 2 eh, gira molto, 30 a vista, al cartello sacrifica sinistra 6, sacrifica sinistra 6, per subito destra 2 in due tempi, ponte, ok, 10, al muro destra 3 più vai lascia, 3 più vai lascia, 100 a vista, sinistra 5 più e destra 5 meno, 5 più più e destra 5 meno eh, meno eh, destra 5 meno, 20 albiri sinistra 4 più, vai lascia, sconnesso, sconnesso, dal 30 al rail, 3 meno meno scompone, 3 meno meno scompone per sinistra 3 più tieni, da sinistra 3 più tieni, occhio, occhio, vai vai vai, destra 4 meno meno tieni, 10 albiri sinistra 4 più più lunga, più più lunga, all'ultimo diri 2 più, all'ultimo diri 2 più eh, brutta gira, 2, 2, 2, brutta gira, stacca tormente destro, 20 al rovescio destra 4, 50, fine, ok, basta, bocola, siamo andati bene eh,